Hai perso una scarpa. L'altra te l'ho levata io. Tanto non andrai più da nessuna parte. Lo sai che ti farò male? Lo sai? Eh? Sì. Prima però voglio spiegarti bene i miei motivi. I veri motivi. Io non ce l'ho con te per il fatto che mi hai mandato in prigione. No, questa è la cosa meno grave. Quello che mi fa impazzire di rabbia è il pensiero di tutte le brave persone della contea di Cuervo che devono soffrire per colpa tua. Uomini, donne e bambini anche. Amici miei. Persone che proteggevo quando ero lo sceriffo di laggiù. Sceriffo per 8 anni. Mentre scontavo una condanna basata su accuse montate contro di me, è andato tutto quanto in malora. E vuoi sapere perché? Hanno messo al mio posto un povero imbecille che ha il cuore tenero, uno che non ha il fegato di arrestare un ubriaco. Tu invece pestavi a sangue i prigionieri e massacravi chi denunciava le tue violenze. Ho fatto soltanto quello che era giusto. Ho usato tutti i mezzi di cui potevo disporre per eliminare la presenza di stupratori, assassini e rapinatori nella contea di Cuervo. E adesso la percentuale dei reati è aumentata del 30%. Tutte menzogne, tu lo sai. Nessuna contea nel Texas è mai arrivata a percentuali simili. Pensa, io sono sempre stato molto bravo a risolvere i problemi. Ma parola d'onore? Adesso sono in difficoltà, non so come spogliarti legata come sei. Magari comincio dall'alto e poi scendo giù. Fermo! Butta la pistola o le taglio la gola! Anche tu, Walker, e spingila verso di me. Muoviti o lo ammazzo! Avanti! Così, bravi. Becker, fermati. Facciamo uno scambio. Perché non prendi me, il muso nero che ti sta tanto sullo stomaco? Va bene? Forza, lasciala andare. Non fare più un passo! Non ho ancora finito.